Bonjour, mon nom est Roselyne Lévesque, je travaille pour PIJAC Canada. On représente l'industrie des animaux de compagnie au Canada. On est une association à but non lucratif. On travaille avec tous les partis du gouvernement au Canada. On a aussi tout un programme d'éducation et on organise des salons commerciaux dans 4 grosses villes du Canada: Calgary, Toronto, Montréal e Vancouver. Buongiorno, sono Roselyne Lévesque e lavoro per PIJAC Canada, un'associazione canadese che rappresenta la pet industry e l'esportazione della pet industry. È un'associazione non lucrativa, lavoriamo in collaborazione con il governo canadese per sviluppare legislazione e normative relative al nostro mercato. Sviluppiamo insieme al governo programmi di formazione e abbiamo un'attività di organizzazione di fiere ed eventi in Canada, in particolare nelle principali città canadesi quali Toronto, Montréal, Vancouver et altre grosse città. PIJAC Canada organise les pavillons canadiens dans différentes villes et pays en fait. Et on organise Zoomark depuis la 3e édition. On a 6 compagnies canadiennes aujourd'hui avec nous à Zoomark. Ces compagnies représentent surtout la nourriture pour chiens et chats, mais on a aussi les accessoires, on a la litière pour chats et on a aussi des ingrédients et des graines d'oiseaux. On est subventionné par le gouvernement canadien et nos compagnies doivent être entièrement canadiennes, 100% canadiennes. Les produits sont faits au Canada. Les sièges sociaux des compagnies sont canadiennes et la distribution se fait à partir du Canada. Nos compagnies canadiennes sont très fortes sur l'exportation à l'extérieur du Canada. On a plus de 80 compagnies qui exportent dans 80 pays différents dans le monde et on exporte aussi beaucoup nos accessoires. PIJAC Canada organizza qui a Zoomark il padiglione canadese e è la terza volta, la terza edizione a cui prendiamo parte. Rappresentiamo qua 6 aziende canadesi, quindi la caratteristica delle nostre aziende è di avere tutti i prodotti fatti in Canada, quindi 100% canadesi, di ottima qualità e focalizzati sul garantire servizi eccellenti. Le nostre aziende producono in particolare cibo per animali, ma abbiamo anche aziende che hanno portato qui a Zoomark lettiere, accessori e cibo per uccelli. On a plus de 80 compagnies qui produisent de la nourriture pour chiens et chats et on a aussi les accessoires évidemment. On exporte en ce moment surtout aux États-Unis et en Europe et en Asie. On commence l'exportation vers l'Amérique du Sud. La pet industry canadese è particolarmente orientata verso l'esportazione. Le nostre aziende esportano in oltre 80 paesi nel mondo. In particolare abbiamo 82 aziende che producono cibo per animali e che esportano i loro prodotti, ma abbiamo anche aziende che si occupano dell'esportazione di accessori per animali. L'export canadese è principalmente orientato verso il mercato statunitense, ma anche verso l'Asia e l'Europa e recentemente stiamo cercando di ampliare il nostro mercato anche verso l'America del Sud. C'est notre 3e fois ici à Zoomark. Ce salon est très important pour nous. On a amené déjà beaucoup de compagnies qui ont signé beaucoup de contrats. Zoomark est devenu surtout très international depuis les 3 dernières années où on est venu. On a rencontré des gens d'un petit peu partout et pour nous c'est très important. Zoomark c'est aussi pour nous le développement du marché italien évidemment. Alors Zoomark est vraiment le salon à faire et on reviendra à Zoomark c'est sûr. Merci. Come detto, questa è la terza volta che partecipiamo a Zoomark, quindi è la nostra terza edizione. E Zoomark per noi è sempre stato effettivamente un grosso successo. Numerose aziende canadesi grazie a Zoomark sono riuscite a trovare importanti clienti in Italia e in Europa e ci stiamo rendendo conto che effettivamente Zoomark è una fiera, un evento sempre più internazionale, quindi è un momento che veramente permette alle nostre aziende canadesi di aprirsi verso il mercato italiano. Quindi proprio in funzione di questo siamo certi che torneremo anche alla prossima edizione. Grazie.